perché ci respingi per sempre, perché divampa la tua ira contro il gregge del tuo pascolo. Ricordati del popolo che ti sei acquistato nei tempi antichi. Hai riscattato la tribù che è tuo possesso, il monte Sion dove hai preso dimora. Volgi i tuoi passi a queste rovine eterne. Il nemico ha devastato tutto nel tuo santuario. Ruggirono i tuoi avversari nel tuo tempio, issarono i loro vessilli come insegna. Nel volto di una selva, con l'ascia e con la scure, frantumavano le sue porte. Hanno dato alle fiamme il tuo santuario, hanno profanato e demolito la dimora del tuo nome. Pensavano distruggiamoli tutti, hanno bruciato tutti i santuari di Dio nel paese. Non vediamo più le nostre insegne, non ci sono più profeti, e tra di noi nessuno sa fino a quando. Fino a quando Dio insulterà l'avversario, il nemico continuerà a disprezzare il tuo nome. Perché ritiri la tua mano e trattieni in seno la destra? Eppure Dio è nostro re dai tempi antichi, ha operato la salvezza nella nostra terra. Tu con potenza hai diviso il mare, hai schiacciato la testa dei draghi sulle acque. Al Leviatana hai spezzato la testa, lo hai dato in pasto ai mostri marini. Sole tu li hai creati, tu hai fissato i confini della terra, l'estate e l'inverno tu li hai ordinati. Ricorda, il nemico ha insultato Dio, un popolo stolto ha disprezzato il tuo nome. Gli angoli della terra sono covi di violenza. Lumine contorni confuso, l'afflitto e il povero lodino il tuo nome. Sorgi Dio, difendi la tua causa, ricorda che lo stolto ti insulta tutto il giorno. Non dimenticare lo strepito dei tuoi nemici, il tumulto dei tuoi avversari cresce senza fine. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio.
principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli.